Se nasce la rete, e l'altro risponde, fottuti siamo. E se no, se quello non risponde... Allora io giù, lo mazzuolo, basta dopo. Bravo, bravo, così. Fai una prova. Se nasce la rete? Ecco, così. E onde va? E qui, lo mazzuolo, qui, lo mazzuolo? Fottuti siamo, fottuti! Allora va bene, benissimo, fottuti siamo. Oh, disgraziato! Eh, non ci provare più, perché se no, quanto è vero Dio, con una manata di scippati, eh? Ma questi sono gli ordini, che devo fare allora? Ma guarda che razza di imbecille, oh. Va bene, va bene. Si vede che sei in buona fede. Ma cosa di nascere pazzi, oh? Ma dimmi un po' una cosa. Eh sì? Chi è che ti ha ruolato a te? Ah, Don Nico, vostro fratello. Ah, per forza. Sorveglia, va.